in questa terra desolata io sono colui che fugge sia dai vivi che dai morti un uomo ridotto a un unico istinto sopravvivere ed è per mano mia che voi risorgerete delle ceneri di questo mondo non siamo oggetti non siamo oggetti dimmi dove le sta portando io la rivoglio sono di mia proprietà oh che giornata che splendida giornata vuoi arrivare fino in fondo andiamo il mondo cronava il mondo cronava io o gli altri è il mondo cronava è è il mondo cronava è il mondo cronava